Mancano pochi minuti alle 4 quando al 112 viene segnalato un furto in corso. L'allarme è scattato in via Tintoretto a Mogliano Veneto. Nel mirino di una banda di ladri organizzata e pronta a tutto, l'azienda Brevi SPA, specializzata nella rivendita di materiale elettronico. Sul posto si precipita una pattuglia. All'altezza di via Giotto, poco distante, i carabinieri trovano un furgone Mercedes posizionato di traverso dai ladri per bloccare la carreggiata. I militari raggiungono l'azienda ed i ladri salgono in alcune macchine e fuggono verso Casale sul Sile. Si tratta di 3-4 veicoli, una banda composta da almeno 5 persone. Scatta l'inseguimento lungo le strade da parte dei carabinieri coadiuvati da altre pattuglie, ma i ladri riescono a far perdere le loro tracce. Da una prima ricostruzione dei militari dell'Arma, i malviventi avrebbero fatto irruzione nel cortile della ditta, tranciando prima la catena del cancello d'ingresso e successivamente sfondando il portone del magazzino utilizzando uno dei veicoli come ariete. I ladri si sono impossessati di diverso materiale ed apparecchiature elettroniche per un danno in corso di quantificazione. Il furgone Mercedes utilizzato per sbarrare la strada è risultato essere stato rubato poco prima da una ditta vicina, mentre una delle auto con i quali i ladri sono fuggiti è stata abbandonata nelle campagne poco fuori Mogliano Veneto e ritrovata dagli uomini dell'Arma. È caccia alla banda. Le indagini ancora in corso sono seguite dai carabinieri della stazione di Mogliano Veneto e dal nucleo operativo di Treviso.